Grazie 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 Palterra Pasa Garci Pasa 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 sei fuori? va bene vieni fuori va bene lo porto lì va tranquillo tanto finisci finisci è un litri qua ciao ciao oh quello è la più tente anche lui hai rifatto il capello? vieni qui per capire vieni qui vieni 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 Vai, vai, vai! ho capito chi è ancora? chi è la mano? è bello è bello è una maschia in corpo è bello è bello è bello vai pilota vai bravo Leo è bello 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 ma chi fai? è bello chi fai? dai non posso rassi me la città è bello è bello mi ha bello è bello è bello è bello è bello qualcuno è bello è bello è bello iPhone i i e i ... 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.